Tanti auguri! Vai! Tanti auguri alla faccia di chi ci vuole male! Allora io farai un brindisi! Ce la vuole perché danno ce l'abbiamo sette tutti! Allora, fronti busse! Allora, fronti busse! Voce, fronti busse! Nasi busse! Frenti busse! Sexy busse! E' come disse una bella ragazza qualche giorno fa, via! Tutto dentro! Salute ragazzi! Salute a tutti!